l'ondata di furti continua. Neppure le feste natalizie hanno fermato le scorribande di soliti ignoti, dei topi di appartamento e dei tanti nomadi che si aggirano con fare indifferente ed indisturbato per le nostre strade. È un fatto che riguarda tutto il territorio nazionale, ma anche la nostra tanto dove gli organici delle forze dell'ordine sono sempre più insufficienti per territori sempre in ebollizione, che non fanno giustizia a nessuno, perché in certe località, anche della nostra riviera, l'azione dei ladri è contenuta, mentre in altre cresce in maniera esponenziale. Il capo della polizia, Franco Gabrielli, che bene conosce più di altri il territorio nazionale, ha sottolineato come sia praticamente inutile la presenza dei militari nelle grandi città, anche se per far fronte al terrorismo, ricordando al governo che sarebbe decisamente urgente e più utile assumere nuovi poliziotti, personale preparato su tutti i fronti, dalla lotta al terrorismo a quello riferito ai reati contro il patrimonio. Certo, che di fronte ad attentati e a stati d'allerta continui sembra ridicolo e forse esagerato pensare ai ladri, ma anche questa è la quotidianità e il vivere della gente che non chiede altro che sicurezza e tranquillità. La serenità è ancora più difficile da ottenere se pensiamo che negli anni la politica ha privilegiato i grandi interessi, dando spazio alla criminalità organizzata in ogni dove, invece di pensare alla sicurezza dei cittadini. Entrano nelle case, sorprendono i proprietari nel sonno e fanno razzia il più delle volte usando anche violenza. Ma dobbiamo dirlo, ci ha colpito nel panorama dei furti messi a segno in questi giorni il caso di un quindicenne di Rapallo al quale hanno rubato la bicicletta e si era costruito pezzo per pezzo. Gliel'hanno portata via e lui ha lanciato un appello su Facebook. Non ho soldi per ricomprarne un'altra, ho solo 100 euro che mi hanno regalato per Natale. Le darò a chi mi riporterà la bicicletta. È scattata così una gara di solidarietà per aiutare il ragazzo a riavere la sua bicicletta e anche il sindaco è intervenuto. Di fronte a questo episodio rimaniamo allibiti. Si attaccano anche a una bicicletta. E che dire del furto messo a segno nella parrocchia di Pontedasio? Oltre 150.000 euro di valore in oggetti sacri trafugati durante la messa.